ho sentito il tuo amore per un'intera vita ma soltanto ora che non hai più parole per raccontarmelo lo comprendo fino in fondo è un amore immenso smisurato capace di mimetizzarsi con la mia anima non mi hai parlato mai tanto della tua terra quella fatata isola dove sei nata e cresciuta soltanto ora ma mai ora che sono rimaste poche parole ti torna in mente osini il tuo piccolo paese scomparso e la tua casa nella quale non è rimasto neanche un sasso ci usavano mali eh voglio perdermi in quella tua terra bruna e dipingerla dipingerla fino a farti apparire così come non ti avevo mai immaginata ed immergermi nella tua nella nostra terra la nostra terra senza tempo e questa non è stata questa strada principale appena da qui tu mi sei spartato nel bandico questa porta un cavalletto un po' dipingiti mi l'hai fatta bene le tanto eh tu ti sei spartato è benissimo come ti faccio vedere col tuo luogo se ti piaga teocrasa mavio e ti tasso tutto il laboratorio circondata da un mare smeraldo quel mare che ho visto poco non ho dipinto tanto ma non abbastanza immagino che sei lì ad aspettarmi ancora per non lasciarti più segni arcaici segni primordiali c'è qualcosa di molto sardo in queste opere è quello che ho cercato in questi giorni è quello che ho cercato in questi giorni è quello che ho cercato in questi giorni ancora in ovestese perché mai dovrei andarmene da qui soltanto ora ma mai ho trovato il mio luogo e non andrò più via e non andrò più via e non andrò più via